Grazie Si era nascosto Si era nascosto Si era nascosto Si era nascosto Ciao Piccolina Ciao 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 Guarda che mangia un po' più da nobile Non è come i nostri che lì si lanciano sulla ciotola Ma questo ne gambina giù Vedi? Mangia proprio con tutta la nobiltà di Singapore Un'altra cosa Un'altra cosa Un'altra cosa Un'altra cosa Un'altra cosa Un'altra cosa Un'altra cosa